Noi vada, sai quella macchia, proprio in profondità, si fa prendere il rosso, pure ti dà lì a caffè Siamo, Teno, Teno! Vai, Teno! Teno, Teno! Siamo, Teno! Guarda, ciao! Hai, tu, graffi! Arrivo, io, Teno! Arrivo, io, Teno! Arrivo, io, Teno! Che c'è? Oh, ragazzo, buono! Non ho mai visto una cosa così bella! Guarda, guarda, guarda! Adesso va a tutti i nostri! Cosa posso, Teno? Dette, ce la fai! A posto? Vai, ancora uno!